Fuori dal mercato di San Benedetto ci sono anche attività che hanno uno spazio al coperto. Un esempio, la fioreria di Gianluca Murru, il fioraio storico, 35 anni. Qual è l'aria che tira? 35 anni lavorativi, sì. L'aria è sempre, come sappiamo tutti, negativa, perché questa crisi, soprattutto in questo settore, ci colpisce tantissimo. Naturalmente si parla di fiori, di piante, un prodotto dove il cliente e tutti già rinunciano a comprarsi la bistecca, il pesciolino, figuriamoci il fiore. Ecco, si parla già da tempo, non è il suo caso, però potrebbe comunque anche avvantaggiarla, di realizzare dei box esterni per i venditori esterni, dei box fissi in questo caso. Naturalmente se sono contentissimo, sono contentissimo, se sono contentissimo anche loro, forse se sono anche adeguati ai costi, perché c'è insomma un piccolo progetto dove dice area pedonale intorno al mercato con questi chioschi, altri chioschi e altri commercianti con un bus navetta. Sì, il fatto è molto positivo. Chiediamo una mano d'aiuto. Ovviamente alle istituzioni, al comune in primis. Chiaramente, in primis. L'area pedonale tutta attorno al mercato, quindi anche da lei viene vista di buon occhio. Sì, di buon occhio, certo, perché naturalmente la zona è al centro di Cagliari, dove ci sono tanti anziani, dove possono tranquillamente accedere al mercato San Benedetto, fare la loro spesa con tranquillità, quindi questo pedonale è anche più tranquillo anziché un parcheggio, il parcheggio che venga, ecco, situato dove è stato già detto, per ancora non si è mosso nessuno. Esistono anche 3 multipiani già nel quartiere. Sì. E nella zona. Sì, vengono utilizzati male. Sì. Anche questa è un'altra cosa negativa. Male perché? Male perché sono privati, sono sempre della CTM, però sono privati. E allora non è più al comune, è il comune che poi al pubblico. Quindi questo è privato. In un'ultimissima battuta, un'area pedonale tutta esterna, dal suo punto di vista si potrebbe fare, insomma, della serie parliamone, rispetto a 10 anni fa, in percentuale, qual è la situazione a livello di affari? Siamo ridotti al 2% di affari. Se prima avevamo il 100%, in tutti questi anni siamo scesi al 2%. Una tragedia.